Tutto in una volta. La Virtus Francavilla cancella la cinquina subita dalla Vibonese, pattezza con un successo l'esordio di Trocini in panchina e ritrova anche la vittoria davanti al proprio pubblico. Ne fa le spese il Siracusa, avversario diretto nella corsa salvezza, adesso messo alle spalle dalla formazione messapica. Subito pericolosa con l'assolo di Pastore lanciato da Lugo Martinez ma anticipato in uscita da Messina. La Virtus insiste con Lugo Martinez anche se i suoi assist da sinistra vengono intercettati in entrambe le occasioni dai difensori del Siracusa. A far cadere il muro siciliano ci pensa Sarao appena superata la mezz'ora con un raso terra suggerito dall'assist di Sparacello sul quale nulla può Messina. La reazione dei siciliani è tutta in questo colpo di testa debole centrale di Rizzo mentre prima del riposo Sparacello sciupa l'occasione del raddoppio mandando a lato un pallone arrivato gli sul destro dopo una serie di carambole al limite dell'area avversaria. Resta pericolosa la Virtus anche nella ripresa con il cross di Sarao che attraversa tutta l'area di rigore senza trovare nessuno sotto porta. Rischia però la formazione messapica sulla solo in campo aperto di Vasquez che supera Tartarolli ma spedisce sull'esterno della rete a porta vuota. Il colpo del KO in favore della Virtus capita sui piedi di Partipilo che da solo contro Messina prima perde l'attimo per battere a rete poi trova una conclusione da posizione decentrata deviata dal portiere. Qualche colpo proibito non sfugge all'arbitro anche durante il parapiglia davanti alle panchine che costa il rosso a Palermo in pieno recupero. Partipilo si fa perdonare non sbagliando la conclusione che chiude la partita e restituisce il sorriso alla Virtus Francavilla.